Dai, proviamo le frese. Siamo ancora in pitlane, aspetta un attimo, c'è questa fretta qui, gira molto bene, molto preciso il volante. Sono contento, è l'ideale che giri molto bene perché l'ordolo stiamo... Senti che arrogante, però è stabile, meno male, sono contento che sia stabile perché sai, essendo a questa parte... No, no, infatti. Il motone è ubrioso, è troppo ubrioso secondo me. Molto ubrioso, siamo già a 170, è ben quello. Non è male. No, no, assolutamente. Bella macchina veramente, poderosa, sportività c'è, M. E' una garanzia. E' una garanzia di qualità. Le palette, scelto la canzone... Le palette fanno ciao, curva. Andiamo dritto lì a vedere se la velocità aumenta lì. No, con l'ignorantezza. sai che quasi comincio a preferire le curve? Sì? Nonostante tutto. Questo è venuto bene. Sì, è venuto bene. Questo l'ho mantenuto. Ritiro tutto quello che ho detto, preferisco un rettilineo. Sì. Ehm... Come ti senti? Comodo? Sì. si mettiamo la cintura non sono diciamo nella posizione per fare un viaggio per fare un viaggio senti che ignorantezza si può chiamare ignorantezza ignorantezza famosa ignorantezza bello che si vede anche vedi non devi neanche guardare nel cruscotto no che ce l'hai te l'ho detto head up non mi fido tanto perché io anche adesso guarda che sta sgocciolando esatto si sta bagnando la pista sai cos'è di bello perché per le gomme siamo tranquilli allora qui ritardo molto e poi quei 5-6 minuti di ritardo poi non sto troppo largo bravo perché devo affrontare il cavatappi il cavatappi di modena secca e quindi così cordolo tutta la pista si stringa di nuovo si cordolo si cordolo sai che era uno degli otto nani cordolo eolo bella questa è molto bella questa è bella me la segno perché è bella cioè sembra che stai guidando il muletto alla alla montedison questa invece troppo stretta non deve questa lei un po però non male non male cioè giacobassi c'è sentite sentite ma anche cantare il motore attenzione perché gli si chiude oh ragazzi va è va davvero è a me a me giacobassi mi fa ridere ma quando guida preferisco guidare io che lui tutti preferiscono che guido io che giacobassi